Buon pomeriggio, io do cambio a Arianna, ammettendo che io sia riuscita ad andare in diretta, mi auguro di sì, e saluto tutti i presenti, ringrazio tutta l'equipe e il gruppo di Bridges, o Ponti di Luce, o Ponte de Luzes, come si diria in portoghese, per questa opportunità, per questo incontro così meravigliosamente organizzato e che ci permette a tutti di essere comunque uniti, anche diciamo in comodità, ciascuno nel proprio ambiente o a propria casa, dove gli è più comodo, diciamo così, e dove può essere in questo momento. Il tema che mi ero accordata con ecco, grazie, vi saluto chi sta entrando adesso. Dicevo che il tema che abbiamo concordato con Gaetano era quello di l'ingresso di una nuova era che già si prospetta, diciamo, da tempo, perché sappiamo tutti, e chi specialmente si occupa di queste tematiche spirituali, diciamo così, che siamo in costante evoluzione. E in questa costante evoluzione, naturalmente, si prevedono dei cambiamenti forti, come quelli che stiamo attraversando adesso e che naturalmente non passeranno né in dolore né in modo indifferente per molti. Ma nello stesso tempo io penso che, non è che penso, si osservano che ogni fase della nostra realtà, ogni fase del nostro percorso umano, che viene segnalato naturalmente di percorsi più o meno diversi, più o meno vari, hanno sempre una loro validità e sicuramente in quel momento sono reincarnati, si trovano nel nostro pianeta le persone che dovevano trovarsi per vivere questa esperienza, per fare questo passaggio. Io vorrei introdurre un video, un messaggio che mi piace molto e ho già pubblicato, credo, anche sulla pagina di Bridges. Non sono sicura perché ho fatto molti messaggi in questo periodo, messaggi per gli amici, per commentare il periodo che stiamo vivendo, di diverso genere, no? Quindi questo video di Tutto Passa, che è un video di Chico Xavier che molti di voi già avete imparato a conoscere, questo medium brasiliano, e quindi io vorrei introdurre, o meglio, continuare, proseguire il nostro tema di quest'oggi con questo video, ok? Mi auguro che riusciate a sentirlo a dovere e poi commentiamo. Tutto passa. Tutte le cose terrene passano. I giorni di difficoltà passeranno. Passeranno anche i giorni di amarezza e solitudine.
Purtroppo ho letto solo adesso che avevate difficoltà a sentire, per ascoltare, ma mi auguro che siate riusciti a leggere, perché l'importante, il messaggio, è la scrittura, è il testo, che tutto passa, no? Solo Dio è eterno, solo Dio rimane con noi. Le difficoltà, le problematiche, gli amori, la vita, ovunque, o qualsiasi cosa, perché cresciamo, evolviamo continuamente. Ho sentito alcune conferenze in questo periodo, anche qui su Bridges, e ognuno ha dato una interpretazione per il momento che stiamo attraversando, interpretazioni giustissime, perché il momento, è quello il punto, si presta a tantissime interpretazioni, a tantissima, non a una unica interpretazione, direi. E questo ci fa presagire che tutto è vero, tutto ci può essere e tutto ci può stare. C'è chi vede una fase di complotto, c'è chi vede un qualcosa di fatto appositamente per sottomettere l'uomo e per farlo star male. C'è chi vede invece come una punizione divina all'uomo non per una questione di potere, ma per una questione di comportamento, di come ha trattato la terra, di come ha trattato la natura, gli animali, eccetera. C'è chi vede anche una provvidenza divina, finalmente, e ognuno poi la vivrà a seconda di dove e il luogo dove si trova, non solo a seconda del paese o della località più o meno colpita, ma anche della condizione umana in cui vive. Ci sono delle persone che possono stare benissimo in casa perché stanno in una casa relativamente confortevole, hanno di cui nutrirsi, hanno i mezzi tecnologici per comunicare, eccetera. Quindi la difficoltà è una rispetto a chi può vivere in un monolocale o comunque in luoghi angusti con tante persone. È ancora più diversa per coloro che non hanno neanche un tetto sotto i quali ripararsi. E quindi naturalmente non potrà essere vissuto questo periodo in modo uguale per tutti gli esseri umani. Ed è questo di cui si tratta e parla molto sovente quell'studio che mi sta molto a cuore, che è quello della scienza e filosofia dello spirito, della filosofia spiritista, perché ci colloca dei ragionamenti, ci colloca delle posizioni non sarebbe corretto, ma dei ragionamenti che ci fanno capire e comprendere meglio le diverse fasi nostre dell'umanità. Ognuno la può trovare le stesse risposte, gli stessi ragionamenti seguendo altri studi, altri percorsi. Non è detto. Ognuno di noi poi, anche se siamo figli dello stesso Dio, dello stesso Padre, creati dalla stessa materia, la materia anche dei sogni e dell'amore, perché no? Di acqua e di spirito, ma ognuno ha dei percorsi diversi, ha una testa, ha un ragionamento tutto suo, tutto proprio, e dunque di questo ragionamento può impadronirsi e applicare nella propria esistenza. E certo è che si dice che la realtà spirituale, per non dire religione, un giorno cade dal cielo e si spaccò sulla terra in 1000 pezzi e ognuno ha preso un suo pezzettino, ognuno di una parte, di una regione, di una zona, eccetera, eccetera. Quindi abbiamo tutti un pezzettino di questa realtà che si dovrebbe poi comporre in un puzzle. Questo puzzle adesso che stiamo componendo in questo periodo, giustamente, per alcuni avrà una faccia, avrà un lato, per altri ne avranno un altro. Se noi dobbiamo però, o meglio, se diamo uno sguardo nelle scritture più antiche, si parla di un periodo anche direi, un periodo di Apocalissi, un periodo dell'Apocalissi che è la rivelazione. Che cos'è che questo periodo viene a rivelare? E allora ci sono degli studi profondissimi che possono identificare anche nel nostro periodo una scia, una scintilla di questo cosiddetto, tra virgolette, apocalissi, di questa rivelazione, di questo cambiamento.
Ci sono altre culture che danno altre informazioni. Per quanto riguarda lo spiritista, parla del periodo di distruzione. Questo si trova in un libro che si chiama La Genesi di Allan Kardec, capitolo 18, dove parla che di era in era, di tempo in tempo, l'umanità ha un periodo di rigenerazione. Non è novità per nessuno di noi, oramai, che si parla di un cambio dimensionale, di un cambio di epocale, naturalmente, ma un cambio dimensionale del nostro pianeta, di tutto il sistema. E questo cambiamento noi aspettiamo naturalmente con gioia, credendo che sarà un nuovo mondo, il mondo dove regnerà l'amore, regnerà la pace, eccetera, eccetera. Per arrivare a questo mondo, però, bisognerà poi, come si potrebbe dire, scomporre il vecchio mondo, rivoluzionare questo nuovo mondo. E allora dovremo avere pazienza per pian piano osservare, comprendere e vivere la nostra realtà in questo nuovo mondo che sta nascendo, in questo nuovo mondo che sorge ora, dal quale noi siamo l'alba, si potrebbe dire. Io vorrei far vedere un video ancora, ma mi auguro tanto che questo video, però, voi possiate sentire, anche se dovrei dire che si tratta di un video con sottotitoli anche questo. Fortunatamente, o ringraziando il cielo, tutti i miei video hanno doppia interpretazione, cioè io li faccio con audio, ma anche con il scritto, con il testo, in modo tale che si possa comprendere o in un modo o nell'altro. Controllo un attimino la mia connessione internet ecco, che non trabali. Allora, ditemi ancora se casomai questo video non c'è audio, però sono sicura che l'immagine ci sarà e anche la traduzione, i sottotitoli sotto. Va bene? Vediamo adesso di caricarlo e di farvelo, perché vorrei fare in un altro modo questa volta, per non rischiare che sia muto e voi poi vi trovate nella difficoltà di poterlo seguire. Attendiamo qualche minuto che questo video si possa caricare. E dunque, nel frattempo, mentre si carica il nostro video, aspetta. Mhm. Andiamo un po' qui, che questo qua mi fa un po' di scherzo. Solo un momentino che saluto anche gli ospiti. Moacir, eu estou vendo você, não sei se você me vê. Então, tá ótimo. Então você só abaixa o áudio um pouquinho, porque tá dando um pouquinho de interferência e a gente já chega, tá bom? Já já. Eu tô continuando então aqui com o nosso comentário. Eu estava querendo mostrar um vídeo para o pessoal, mas o vídeo não tá querendo, não sei por quê. E se eu mudar aqui vai dar problema de áudio, muito provavelmente, e não vão escutar o vídeo. Allora, scusate se ho fatto una pausa in portoghese, anche così si comincia puoi dire che Gaetano mi ha chiesto di fare alcuni interventi in portoghese, non in italiano. Ho visto che qualcuno mi ha già scritto obrigado qui nella chat, che è grazie in portoghese. Io dovrò, non dico ricordarmi, perché non è che mi sia dimenticata il portoghese, che non ho tanto l'abitudine di parlare in portoghese per un tempo, ma mi allenerò. Lo farò con molto piacere. Allora, mentre il video decide di caricarsi oppure no, io vorrei introdurre tra pochino un ospite che ho invitato per essere con noi questo pomeriggio. Si tratta del fisico brasiliano della città di Porto Alegre, del sud del paese, che si chiama Massir Lima. È stato con noi di recente, non online, di persona, nel nostro gruppo a Milano, è un titolare della fisica quantistica con un'esposizione veramente splendida che ci ha incantato tutti e allora volevo condividere con voi un po' di quello che potrà trasmetterci lui. Oggi naturalmente ci parlerà da Porto Alegre, della sua città in Brasile. Allora, io stavo facendo un excursus sulle rivelazioni diverse che riportano a pensarci in una nuova era, un cambiamento definitivo per la nostra umanità e che già era tempo. Dai testi spiritisti si dice che di tempo in tempo, questo si trova anche nella Genesi, che l'uomo rischia di evolversi
molto di più dal punto di vista scientifico e tecnologico che non dal punto di vista morale, sentimentale, spirituale. Pertanto, di tanto in tanto bisogna pareggiare. In tempi remoti, questo cambiamento veniva dato come se fosse una frenata, fremo tutti, e la terra davvero letteralmente tremava. Si doveva veramente bloccare, per poi pian piano, dopo quello spavento, le persone dovevano riprendersi un po' alla volta. Questa volta ci hanno fermato con un virus, una questione batteriologica, che è stato davvero molto meglio un virus che una bomba atomica, che una guerra nucleare, che una distruzione. Non siamo nella seconda grande guerra, nonostante la perdita di nostri amati confratelli che siano rientrati, alcuni precocemente, altri forse in un momento giusto nel mondo spirituale, siamo anche consapevoli, e questo possiamo dire che a prescindere da qualsiasi religione, che se c'è un Dio che ha creato questo Dio adesso ne è consapevole, sa cosa sta succedendo. Se è un Dio di amore, come ha pregato Gesù, come ha pregato anche tanti altri messaggeri del nostro mondo, è un Dio giusto, Dio sa anche se è il momento, è giusto che una persona lasci la terra e ritorni nel mondo spirituale, che è la nostra vera casa. È la nostra casa ed è il nostro lar, come già diceva il libro di Chico Xavier, no? La nostra casa, il nostro lar, la nostra casa spirituale si trova in un'altra dimensione, non nella nostra dimensione terrena, quella che stiamo vivendo in questo momento. Questo è un mondo di passaggio, un mondo temporaneo. Pertanto, se il padre ha deciso per il momento che alcuni dei suoi figli cominciassero a rientrare, naturalmente noi rimarremo sempre scioccati e sempre sorpresi del fenomeno attraverso il quale noi ritorniamo nel mondo spirituale, cioè attraverso il fenomeno della cosiddetta morte, del nostro passaggio nel mondo spirituale, perché è un fenomeno che colpisce, è la tristezza, è l'abbandono, è la solitudine, è il non aver potuto dire una ultima parola o salutare con affetto e con amore una persona cara. Oppure se è una persona che noi non conoscevamo, ci risentiamo, a volte ci rimaniamo male, noi che ci risentiamo, sentiamoci toccati nella nostra pelle e ci rimaniamo male per gli altri. In questo periodo, specialmente quando era ancora la conclusione del nostro inverno, i labori della primavera, in cui si vedevano continuamente in televisione quel camion che partiva, specialmente dalla zona di Bergamo, con tutte quelle bare che noi immaginavamo, non le vedevamo tutte, ma immaginavamo che in quel camion dell'esercito ci fossero delle bare che venivano portate in luoghi lontani, sconosciuti per la loro famiglia, i familiari alla disperazione non sapevano dove andavano i loro cari, eccetera, eccetera. Ma ricordiamoci che chi ha perso un caro durante la seconda guerra e chi ha perso un caro in un campo di concentramento non ha avuto altrettanto la possibilità di salutare, di dire l'ultima parola e tantomeno di sapere dove andava a finire i loro corpi. E spesse volte anche in fosse comuni, buttati e gettati chissà dove. Ed era già tanto si riusciva a avere di ritorno qualche oggetto caro di un loro parente, di un loro familiare. E io penso che noi dobbiamo scendere con i piedi per terra in questo senso, e penso che questo è già successo a noi, la maggior parte di noi di questo gruppo, che stiamo vivendo davvero un periodo di guerra, ma una guerra davvero, per certi versi, molto dolce, molto più dolce di una guerra vissuta in passato. Non voglio con questo giustificare e dire che non c'è stato dolore, che non c'è stata difficoltà, non c'è stata tristezza e tante altre cose. Non è questo. E sto cercando comunque di vedere quel lato che esiste pur sempre, il lato di consolazione, il lato di leggerezza, con cui il mondo spirituale cerca comunque di coccolarci e di aiutarci e di dare anche delle motivazioni, dei motivi per ancora sperare. La speranza è l'unica cosa che davvero non può morire e mancarci mai, in nessuna circostanza, in nessun momento. Sì, un mondo nuovo ci vuole, un mondo vero ci vuole, ma non è che cambierà l'umanità per questo nuovo mondo, saremo noi. Sì, cambierà pian piano. Quelli che ci stanno andando adesso, che sono andati da qualche tempo, ritorneranno
e magari neanche troppo tardi per proseguire loro cammino, così come anche noi prima o poi ce ne andremo. La morte è la cosa più naturale, è l'unica di quale ne abbiamo la certezza in questo mondo. Tutto il resto noi possiamo immaginare, ipotizzare, vedere e studiare. Per la morte non c'è bisogno della scienza, perché uno chiude gli occhi e il corpo resta lì. Lì. La scienza cerca di capire dove è andato lo spirito che animava quel corpo, dove andava quell'energia. Ma al di là della scienza c'è anche la scienza dello spirito, quella della medianità, della sensitività, grazie a quelle persone e grazie a ognuno di noi che nel nostro cuore, in fondo al nostro cuore, sappiamo che la morte non esiste. Ne siamo certi, non c'è bisogno a volte di vedere un spirito materializzato. Non c'è bisogno di ascoltare un spirito, ma noi le sentiamo. Noi sentiamo le persone a noi care, sentiamo anche altri. Quello che dicono gli spiriti benefattori attraverso Allan Kardec è questo. La morte non esiste. La sensibilità, la sensitività è un dono dell'umanità, dell'essere umano. Tutti lo posseggono, chi più chi meno. Tutti noi nasciamo dotati di Bluetooth. Tutti noi nasciamo dotati di wireless. Tutta la tecnologia che ci viene portata, il mondo spirituale l'ha già sperimentato prima che arrivasse nel nostro mondo. E molto di esse sono già innate in noi. Tante capacità e cose che vengono scoperte nella nostra umanità, noi come esseri umani abbiamo già in noi, nel nostro DNA, nel nostro spirito. E quindi è certo che come esseri umani e come esseri divini e come figli di un Padre maggiore, di amore, noi abbiamo la possibilità di essere connessi anche con il mondo dello spirito. Pertanto, tutti noi sentiamo un brivido, un calore, tutti noi abbiamo avuto un sogno, abbiamo percepito, abbiamo avuto un'intuizione. Noi sappiamo. Non è vero? Sì. Allora, questo momento passerà come messaggio di prima. Tutto passerà, ma dipende come passerà. E come passerà dipende da noi. Esclusivamente. Quello che è attorno a noi magari non cambierà di immediato. Le persone, le situazioni, le difficoltà, comprese quelle economiche, magari non passeranno di immediato. Ma c'è una cosa che si chiama mente, corpo e spirito che può plasmare in se stesso una realtà. Esiste questa legge di attrazione che può essere attratta dalla nostra realtà, perché la forza più potente di questo mondo è il pensiero umano, il pensiero che viaggia oltre la velocità della luce, il pensiero che attraversa i muri, i pareti, le dimensioni che arrivano nel mondo spirituale, e il pensiero non ha bisogno neanche di un'astronave per arrivare alla Luna. Il pensiero umano arriva ovunque, arriva alla Luna come arriva nel mondo del spirituale. E siamo già là. E loro sono qui con noi. La potenza. Credetemi, non a me perché lo dico io, credete in quello che leggete. La potenza esiste in noi. Noi siamo la forza. Noi. Allora, questa forza è talmente grande, però che ogni tanto fa qualche danno. Sì, ma perché siamo in evoluzione? Non sappiamo tutto. Ignoriamo ancora tante cose, figurarsi se ignoriamo la nostra forza, la nostra potenza, che cosa ignoriamo in questo mondo? E quindi facciamo dei danni e facciamo dei danni anche noi. E quindi il mondo in questo momento, sai, io vedo delle immagini da terra che piange, ma io penso che la terra sorride.
per un po' senza di noi a far casino, senza di noi a inquinare. È un periodo comunque positivo, senza incidente autostradale, senza incidenti aerei. Io perlomeno non ho saputo, magari se è caduto qualche aereo non lo so, qualcuno ha fatto qualche incidente in auto, non lo so, ho visto solo un ponte che è caduto, nonostante tutto siamo riusciti a far cadere un ponte ancora in Italia con un'auto sola che passava. E grazie a Dio, e grazie a questo momento che è caduto un'auto, che non stavano passando 10, 15 di corsa. Guarda come Dio è stato magnanimo anche in questo, è caduta una macchina e la persona è sopravvissuta. E quindi? E allora? La terra adesso si rigenera, il mare, tutto. Certo, sentiranno la mancanza dell'essere umano che breve ritornerà e forse ritornerà cambiato. E questa è la cosa migliore, è la cosa più positiva, perché intimamente in questo periodo chi è stato a casa ha potuto valutare che cosa veramente conta, che cosa veramente manca. Naturalmente a qualcuno mancherà qualcosa magari di più superfluo, ma in generale tutti abbiamo capito, toccato con mano che cosa manca davvero. Allora, il film e il libro No Solar, non è che voglio fare pubblicità, è un compendio ed è un manuale di istruzioni per questa nuova era. Ed è per questo che penso che ha colpito tante persone e continuerà ancora a colpire, oh, Dio volendo, quando potremo e avremo il tempo di discuterne più approfonditamente su questo. E vi raccomando due cose. Oltre al film No Solar, adesso con i sottotitoli, poi a breve sarà anche doppiato, oltre al libro No Solar, un documentario che si chiama Data Limite, secondo Chico Xavier. Bellissimo, questo c'è gratuitamente su YouTube, con sottotitoli in italiano, sono sicura perché li ho messo io i sottotitoli. Andate a vedere questo documentario e poi ne riparliamo. Domani sera ho una conferenza proprio con uno dei personaggi principali di questo documentario e vi garantisco che è meraviglioso. Però oggi abbiamo qua il nostro ospite che lo introdurrò subito, Massir, che lo mettiamo subito online qui con noi. 1, 2, 3, 1. Eccolo qua. Massir che già sta in diretta. Massir, vi dico ragazzi che il nostro ospite è in Brasile e in Brasile adesso sono 5 ore meno riguardo l'Italia, quindi in Porto Alegre sono le 9:30, è 9:30 da manhã, è 9, né? 9:20 da manhã agora? Sì, sì, 9:20. In Brasile sono le 9:20 del mattino e quindi grazie che sei stato presto per essere qui con noi, mi stavo già aspettando da un po'. Massir, io ho fatto una chiacchierata. Ragazzi, dovrò doppiare un po' con la língua, ok? Eu fiz um bate-papo com os nossos amigos, falando dessa nova era que está nascendo, inclusive até graças a esse vírus, porque as pessoas estão em casa e, de repente, vão sentir falta de realmente das coisas que contam e começar a ter uma outra ótica da vida. Dando lembrando as pessoas da importância de sermos otimistas também, desse Deus maravilhoso que não nos mandou uma guerra nuclear, pediu para a gente ficar em casa, repousando, que poderia ter sido muito pior, inclusive, e que o nosso mundo realmente está caminhando para uma mudança. Então, sobre isso, eu gostaria que você falasse. A mudança que nos espera, também do ponto de vista da física, e que já pode ser comprovado de uma certa maneira. Ok? Você pode ir falando para os nossos amigos e eu vou traduzindo. Eu vou só dar uma palavrinha aqui. Ok, só Massir, di fare un commento con noi, anche come fisico, anche da parte della scienza, di questo cambiamento al quale stiamo andando incontro a questa nuova era. Che cosa ci può dire? Pois não, Massir. Sim, primeiramente um bom dia a todos aqueles que estão nos assistindo. Bom dia aqui no Brasil. Boa tarde na Itália. Buongiorno a tutti che mi state guardando, buongiorno in Brasile e buongiorno anche in Italia. Isso já é uma prova muito interessante de que não há verdades absolutas. E questa è una verità importante, che non ci sono delle verità assolute, perché le verità, pois não. Essa verdade é sempre relativa ao observador. Eu estou vivendo uma manhã, tu estás vivendo uma tarde. Quem está certo? Os dois. La verità è relativa all'osservatore. Uno vive al mattino, o un altro vive al pomeriggio. Chi è nel giusto? Entrambi. E como tudo depende do observador, nós estamos vivendo neste momento, em pleno nível social,
a lei fundamental da física quântica. E adesso stiamo vivendo la legge fondamentale della fisica quantistica in questo periodo. Essa lei nos diz que tudo no universo, numa medida maior ou menor, está interconectado. Perché questa legge che tutto nell'universo, in una legge un momento maggiore o minore, è interconnesso. E sempre nos pareceu que isso não seria verdadeiro. O que tenho eu a ver com alguém que mora no Japão, na Índia e que eu nunca vi? E poteva sembrare che questo non fosse una cosa vera, perché c'è qualcuno che abita in Giappone, in India, in altri paesi, e allora che cosa ha a che vedere con me? E estamos vendo que todos nós temos muito a ver com todos. Ma noi vediamo che tutti noi abbiamo molto a che vedere gli uni con gli altri. E neste momento difícil que está vivendo a humanidade, E in questo momento difficile a cui ha giunto l'umanità, podemos, como de tudo, colher alguns frutos positivos. possiamo cogliere anche alcuni frutti positivi. Primeiramente, a importância da esperança. Innanzitutto, l'importanza della speranza. Não devemos confundir esperança com presunção, a atitude daqueles que nada fazem e acham que tudo vai bem. Non dobbiamo confondere la speranza con la presunzione, l'attitudine di coloro che nulla fanno e sperano che tutto vada bene comunque. Nesse sentido, os esperançosos exagerados se confundem com os pessimistas. In questo senso, quelli speranzosi, quelli che esageratamente speranzosi, si confondono con gli ottimisti. O denominador comum é que nenhum dos dois faz coisa alguma. E il denominatore comune è che nessuno dei due fa nulla. O otimista porque acha que não precisa e o pessimista porque entende que não adianta. L'ottimista perché pensa che non c'è bisogno e il pessimista perché pensa che a nulla serve, a nulla servirebbe. Mas a grande esperança, a esperança positiva está em todos nós. Ma la grande speranza, la speranza positiva si trova in tutti noi. O melhor exemplo que podemos dar é quando olhamos uma criança. E il migliore esempio che possiamo dare è come quando guardiamo un bambino. Não é uma ilusão, é uma probabilidade enorme. Non è un'illusione, ma bensì una probabilità enorme que este menino cresça, aprenda, se desenvolva e faça a sua evolução aqui neste plano. che questo bambino cresca, si sviluppi e faccia la sua evoluzione in questo piano. E à medida em que cresce, vai adquirindo a responsabilidade dos seus atos. Man mano che cresce, acquisisce la responsabilità dei suoi propri atti. Existe uma diferença muito grande entre a física tradicional e a física quântica. Esiste una differenza molto grande tra la fisica tradizionale e la fisica quantistica. Pela física tradicional, tudo estava determinado. Per la fisica tradizionale tutto era già predeterminato. Éramos simples observadores incapazes de intervenção. Eravamo semplici osservatori incapaci di intervenire a qualunque cosa. Literalmente se afirmava a inexistência do livre-arbítrio. E letteralmente si affermava la inesistenza del libero arbitrio. Esse é um dos postulados do materialismo realista. E questo è uno dei postulati del materialismo realista. Ao contrário, a física quântica demonstrou à saciedade que o livre-arbítrio existe. Invece, la fisica quantistica ha spiegato pienamente che il libero arbitrio esiste invece. E esse livre-arbítrio nos torna E questo libero arbitrio ci rende responsáveis por nossos atos responsabili per le nostre attitudini e criadores do nosso destino. e anche co-creatori del nostro destino. Quando falamos em esperança, falamos em um campo mental. Quando parliamo di speranza, parliamo di un campo mentale. O pensamento é uma forma de energia. Il pensiero è una forma di energia. E uma das outras grandes conquistas dessa ciência, Una delle altre grandi conquiste di questa scienza, que vem ao encontro dos ditos do amor e da espiritualidade, viene incontro ai cosiddetti dell'amore, ai detti dell'amore e della spiritualità. é que nós somos emissores e receptores de energia. Noi siamo emittenti e riceventi di energia, Mas só recebemos nas frequências em que somos capazes de vibrar. ma riceviamo solo nelle frequenze nelle quali siamo in grado di vibrare.
Então, se nos tornamos pessimistas, amargos, sem esperança no futuro, se diventiamo pessimisti, amari e senza speranza nel futuro, estamos sintonizando exatamente com esse tipo de energia. siamo sintonizzati esattamente con questo tipo di energia. E abrindo o nosso receptor para que elas penetrem e causem todo o estrago possível. E così ci apriamo al nostro ricettore affinché queste penetrano e facciano un gran danno. Ao contrário disso, al contrario, invece, os estudos modernos da psicologia e da psicanálise gli studi moderni della psicologia e della psicanalisi têm demonstrado que o amor é a grande força construtora da humanidade. hanno dimostrato che l'amore è la grande forza che costruisce costruttore dell'umanità. William Gilbert, que foi um dos criadores do eletromagnetismo, William Gilbert, che è stato uno dei creatori dell'elettromagnetismo, afirmava sempre que a atração entre um ímã e pedacinhos de ferro affermava sempre che l'attrazione tra la calamita e i pezzettini di ferro, bem como outras atrações na natureza física e química, così come altre attrazioni nella naturezza di natura chimica e fisica, não são outra coisa senão uma demonstração da lei do amor na ciência. corrispondono nella scienza alla legge dell'amore. Em relação a nós mesmos, E riguardo noi stessi, os estudos modernos demonstram gli studi moderni ci dimostrano que todas as enfermidades mentais de fundo emocional che tutte le infermità mentali di sfondo emozionale têm uma só e única origem: hanno una unica origine, a perda da capacidade de amar. che è la perdita della capacità di amare. Está demonstrado no moderno conceito de psicanálise E nel moderno concetto di psicanalisi è dimostrato que atitudes de amor, come attitudini d'amore, de compaixão, di compassione, de fraternidade di fraternità, ativam a região superior do cérebro questi attivano la regione superiore del nostro cervello e podem, inclusive, o que é uma absoluta novidade, e possono anche, e questa è una novità, criar novos neurônios. creare nuovi neuroni. Isso, de certa forma, vem a demonstrar E questo in un certo modo dimostra que, como disse Chico Xavier, che, come ha detto Chico Xavier, o cérebro é o gabinete da alma. il cervello è la fucina dell'anima. E enquanto a alma se aperfeiçoa, E mentre l'anima si perfeziona, exercita o amor e a compaixão, esercita l'amore e la compassione, há reformulações nessa oficina, avvengono in questa fucina delle riformulazioni, criando novos elementos creando nuovi elementi para uma melhor expressão da lei do amor. per una migliore espressione della legge dell'amore. Isto é uma decorrência, é uma conquista que nada tem a ver com crença, e sim com a biologia. E questa è una conquista che nulla ha a che vedere con il credo, è della biologia. E mais uma vez nós verificamos que a responsabilidade é nossa. E ancora una volta possiamo verificare che la responsabilità è nostra. Com nossas emoções e sentimentos, Attraverso le nostre emozioni e sentimenti, criamos químicos em nosso hipotálamo noi creiamo dei chimici nel nostro ipotalamo que vão alimentar bem ou mal nossas células, che alimenteranno in modo migliore o peggiore le nostre cellule, podendo, no caso negativo, potendo anche in caso contrario criar dependência. creare dipendenza. Assim, verificamos cada vez mais, E così verifichiamo sempre più, sob o ponto de vista da ciência dal punto di vista della scienza e da espiritualidade, e anche della spiritualità, que naturalmente estão unidas, e che naturalmente si trovano unite, que espiritualidade, compaixão e amor são grandes remédios e sempre fazem bem.
Spiritualità, compassione e amore sono grandi medicinali che fanno sempre un gran bene. Hoje nós estamos vivendo juntos. E oggi viviamo insieme. Estamos fazendo uma nova experiência em família. Stiamo realizzando una nuova esperienza in famiglia. E como tudo depende de nós, E siccome tutto dipende da noi, é uma das excelentes oportunidades questa è una delle eccellenti opportunità de cultivarmos o amor. di coltivare l'amore, Entender as diferenças, di comprendere le differenze, gostar das pessoas como elas são e não como nós gostaríamos que fossem, di far piacere alle persone così come loro sono e non come vorremmo noi, para sairmos daquela confusão terrível de amor com comando. per uscire da quella terribile confusione dell'amore con il comando, sotto comando. Sempre, ou muito tempo, se pensou que o amor implicava um tipo de submissão. Per molto tempo si è pensato che l'amore avesse un'implicazione, come se fosse un modo di sottomettere qualcuno. Até mesmo o amor a Deus era assim entendido. Anche così anche l'amore verso Dio era compreso così, come una sottomissione. Pensava-se num Deus terrível, vingativo, a quem deveríamos obedecer sem questionamento. Si pensava a un Dio terribile, di vendetta, a cui dovevamo obbedire senza questionarci. E, lamentavelmente, muitos pais elegeram esse modelo para educar seus filhos. E purtroppo molti genitori hanno eletto questo modello per educare i propri figli. Agora que estamos mais próximos, E ora che siamo più vicini, e rezamos para estar também próximos a Deus, e preghiamo per stare anche vicini a Dio, entendemos que a diferença de opiniões, comprendiamo che le differenze di opinione, diferença de atitudes, di attitudini, deve ser compreendida e até mesmo estimulada. devono essere comprese e persino stimolate. Nós não queremos robôs de nós mesmos. Noi non vogliamo creare dei robot di noi stessi. Cada ser humano tem sua história, sua capacidade, sua aptidão. Ogni essere umano ha la sua storia, la sua capacità e le sue attitudini. E o que é muito bom para um pode não ser tão bom para outro. E quello che fa molto bene a uno può non far tanto bene all'altro. Daí o amor dever superar as diferenças. E da lì l'amore che deve superare le differenze. E esse amor não depende de os outros se comportarem como nós queremos. E questo amore non dipende che gli altri si comportino come desideriamo noi. Quem ama verdadeiramente Chi ama per davvero quer ver a liberdade do ser amado. vuol vedere l'essere amato libero. Jesus não nos disse que precisaríamos sempre recorrer a algo ou alguém. Gesù non ci ha detto che dovevamo ricorrere sempre a qualcuno o a qualcosa. Pelo contrário, nos disse: podeis fazer tudo o que eu faço. Anzi, ci ha detto, potete fare tutto ciò che faccio io. Bastando para isso que tenhais fé. Basta che per questo basta che tu abbia fede. Esse é um aspecto muito importante da fé, E questo è un aspetto molto importante della fede, que começa por acreditar em si mesmo. e si inizia poi credendo in se stessi. Por isso, os pais e os mestres que amam seus filhos e discípulos Per questo i genitori e i maestri che amano i propri figli têm a suprema felicidade hanno la suprema felicità quando verificam que esses discípulos e filhos são capazes de agir por si mesmos. quando riscontrano che questi discepoli e figli sono capaci di agire da loro stessi. Isto é uma permissão da grande lei do livre-arbítrio. E questo è un permesso della grande legge del libero arbitrio. E essa lei do livre-arbítrio nos torna responsáveis. Questa legge ci rende responsabili, Sabemos que não existe efeito sem causa. perché sappiamo che non esiste un effetto senza causa. Nem sempre, e aí não podemos exagerar, há uma causa única. E non sempre c'è una causa unica. Existem eventos que dependem de múltiplos fatores. Esistono esempi che dipendono da molteplici fattori, Mas, sem dúvida, o livre-arbítrio está presente. ma senza alcun dubbio il libero arbitrio è presente. Nós
Precisamos entender Noi dobbiamo comprendere que a cada causa corresponde um efeito determinado. che a ogni causa corrisponde un effetto determinato, un determinato effetto, ok. Assim, podemos escolher a causa, a atitude inicial a ser tomada. Così possiamo scegliere la causa, l'attitudine iniziale da essere presa, Mas os efeitos são uma lei da natureza. ma gli effetti invece sono una legge della natura. Se alguém decide pular de uma altura muito grande, Se qualcuno decide di saltare da un'altezza molto alta, o ato de saltar ou não depende de seu livre-arbítrio. l'atto di saltare oppure no dipende dal suo libero arbitrio. Agora, depois que saltou Ma dopo una volta che ha saltato e está no ar, e è in aria che sta cadendo, não adianta pedir milagre. non serve più chiedere un miracolo, Ninguém vai alterar a lei da gravidade. perché nessuno altererà la legge della gravità. Nossas escolhas Le são nostre absolutamente sono assolutamente livres libere dentro de nossas possibilidades, dentro le nostre possibilità, mas as consequências são uma lei natural. ma le conseguenze sono una legge naturale. Por isso, quando nos dedicamos a exercitar Ed è per questo che quando ci dedichiamo ad esercitare, o amor, a compaixão, os bons sentimentos, l'amore, la compassione e i buoni sentimenti, o resultado il risultato é sempre um resultado positivo. è sempre un risultato positivo. Há pessoas que dirão em contraposição Ci sono persone che direbbero in contrapposizione que amaram e não foram amadas, che hanno amato senza essere corrisposte e que o amor trouxe somente tristeza. e che l'amore ha portato loro solo tristezza. É um grande engano, È un grande inganno, porque a capacidade de amar e de ter esperança fazem mais bem a quem ama do que a quem é amado. la capacità di amare e di avere speranza fa molto più bene a chi ama che la persona amata. Inclusive, o Papa, numa visita no Rio de Janeiro, E compreso il Papa Francesco in una visita a Rio de Janeiro, falando a crianças extremamente pobres, in un dialogo con bambini molto carenti, disse: não permitam jamais que lhes roubem a esperança, ha detto: non permettetevi mai che vi rubiate la speranza, porque nesta lei que recebemos e emitimos na mesma frequência, in questa legge in cui noi riceviamo e emettiamo con la stessa frequenza, o conservar a esperança il conservare la speranza é tornar-se capaz de receber as boas energias do cosmos. è rendersi capaci, in grado di ricevere le buone energie dal cosmo. Como sempre, dentro do livre-arbítrio, E come sempre, dentro il libero arbitrio, podemos sintonizar com a frequência que quisermos, possiamo metterci in sintonia con la frequenza che desideriamo mas só receberemos aquela frequência com que sintonizamos. e quindi riceveremo solo con la stessa frequenza con cui siamo sintonizzati. Assim, nós precisamos agora, Così, allora abbiamo bisogno, neste novo momento que estamos vivendo, in questo nuovo momento che stiamo attraversando, che stiamo vivendo, planejar com esperança e bom senso di pianificare con speranza e buon senso o nosso futuro. il nostro futuro. Tudo depende muito mais do nosso pensamento Tutto dipende molto di più dal nostro pensiero do que da tecnologia, che dalla tecnologia, embora esta não possa ser desprezada. nonostante non possiamo disprezzare la tecnologia. Quantas vezes nós nos queixamos da tecnologia? E quante volte noi ci lamentiamo della tecnologia? Vamos a um restaurante com filhos e amigos Andiamo al ristorante con gli amici, con i figli, e cada um está com seu aparelho celular, ognuno ha il proprio cellulare, se comunicando com outras pessoas que não aquelas presentes. comunicandosi con altre persone e non con quelle presenti. Há até alguns bares na cidade de São Paulo In alcuni bar, per esempio, della città di São Paulo, que pedem aos frequentadores que deixem o celular na portaria. chiedono ai frequentatori, agli ospiti, che lasciano il cellulare alla reception.
É Eles se interessante, queixam que estão com os filhos, os pais estão com os filhos na mesa e os filhos não falam com eles. perché poi diversamente i genitori sono a tavola con i figli e si lamentano che i figli non rivolgono loro parole. Estamos perto fisicamente e longe emocionalmente. Siamo vicini fisicamente e lontano emotivamente. Então dizem que a tecnologia afastou o ser humano. E quindi si dice che la tecnologia ha allontanato gli esseri umani. Mas agora nós estamos vivendo a tecnologia para nos aproximar. Ma adesso stiamo vivendo la tecnologia per riavvicinarsi. Estou no Brasil falando com uma amiga da Itália. Io adesso mi trovo in Brasile e parlo con un'amica che è in Italia. Então não é muito boa a tecnologia? E non vedete che allora com'è brava, com'è buona la tecnologia? Tudo depende de como a usamos. Dipende tutto da come la utilizziamo. Muitas vezes, quando surgem os novos inventos, Molte volte quando sorgono le nuove invenzioni, algumas pessoas dizem temos que ver a ética desse evento. le persone dicono bisogna vedere l'etica di questo evento. É um erro de formulação. È un errore come formulazione questa. O acerto ou erro pode ser nosso e não do invento. L'errore può essere nostro, non di quello che viene inventato. Nós podemos usar a tecnologia da informação Possiamo utilizzare la tecnologia dell'informazione para estarmos interconectados, per essere interconnessi, para estarmos unidos, per essere uniti, partilhando das mesmas emoções, dos mesmos sentimentos, da mesma vontade de progresso. condividendo le stesse emozioni, gli stessi sentimenti, gli stessi desideri di progresso. Mas também podemos usar Ma possiamo utilizzare comunque para nos afastar de quem está ao nosso lado, falando com quem está longe. per affastarci di chi è accanto a noi, per parlare con chi è lontano. Agora nós estamos fisicamente a uma grande distância. Ora noi siamo fisicamente in una grande distanza, Mas ali na tela nós estamos lado a lado. ma nella tela, adesso sulla diretta, siamo uno a fianco all'altro. Qual é a realidade? Qual é a verdade? E qual è dunque la realtà? Qual è la verità? Dizem que a verdade é sempre aquela opinião mais aceita. Dicono che la verità è sempre quella che è l'opinione che viene più accettata. Então, falando como Newton, E quindi allora parlando come Newton, quando tudo se passa como se fosse, é. quando tutto si passa come se fosse, in realtà è. Então, num determinado evento de realidade, Quindi in un determinato evento di realtà é verdade que estamos lado a lado. è vero che siamo fianco a fianco. Todos podem ver? Tutti possono vedere. Logo, a verdade depende de uma interpretação. Pertanto, la verità è dipesa da un'interpretazione. Vamos imaginar que há 30 anos Immaginiamo che 30 anni fa tentássemos descrever essa nossa reunião de hoje a alguém. cercassimo di descrivere la nostra riunione di oggi a qualcuno. Se fosse médico, recomendaria que nos internássemos num hospital de tratamento mental. Se fosse un dottore, ci avrebbe raccomandato di farci ricoverare in una clinica psichiatrica. Um físico materialista Un fisico materialista nos recomendaria ci raccomanderebbe estudar mais e delirar menos. di studiare di più e delirare meno. Nos falaria da realidade material, Ci parlerebbe della realtà materiale, que impossibilita que duas pessoas, che rende impossibile che due persone, a milhares de quilômetros de distância, a migliaia di chilometri di distanza, funcionem como se estivessem lado a lado. agiscono, si comportino come se fossero fianco a fianco. E todos vissem assim. E tutti vedessero così questa realtà. Desde que tivesse o aparelho, Da quando avessero un apparecchio, o médium, que transforma uma linguagem em outra, uma realidade em outra e aproxima o que parece estar distante. o un medium che avvicina una realtà a un'altra, anche quello che sembra essere distante. E esse conceito que há 30 anos seria desprezado, hoje é real. E quindi questo concetto che 30 anni fa sarebbe stato disprezzato, oggi è reale. E embora naquele tempo E nonostante in quel tempo
a ciência oficial pudesse negar esse fato, la scienza ufficiale avrebbe potuto negare questo fatto, a espiritualidade já sabia que ele era real. la spiritualità già lo sapeva che era reale. Mas, Sir, uma pergunta para você. Desculpa, não quero interromper o teu raciocínio, mas o tempo está passando e eu quero fazer uma pergunta antes che termini. Certo. Ho detto a Massey che non volevo interrompere il suo ragionamento, che è bellissimo, io starei qui a ascoltarlo chissà per quanto, ma una domanda che penso sia legittima anche per voi, perché vi starete anche domandando questo. Você está falando de física nella qualità di fisico. Há quanto tempo você é físico e há quanto tempo tu faz estudos e pesquisas do mundo espiritual ou espírita? Eu originalmente me formei em física. Eu disse que originariamente sei laureato em física. E fiz licenciatura e bacharelado. E ha fatto tutta la trafila fino alla laurea, pós-laurea, eccetera. E master. E mais tarde fiz 3 pós-graduações na área de física. E poi lui ha fatto altre 3 pós-laurea in fisica. E associando a matemática com a comunicação. E associando la matematica con la comunicazione. Fiz um mestrado na área de lógica da linguagem natural. Hai studiato poi un master di logica del linguaggio naturale. E desde criança. Ma fin da bambino. Gostava de falar sobre diversas coisas. A lui piaceva parlare di diverse cose. Faziam reuniões em casa. A casa sua tinham delle riunioni, degli incontri. E aí, naquela época, se chamava Hora de Arte. Eles dicevano que se chiamava um momento de svago, de arte. Algumas pessoas liam publicações, outros tocavam um instrumento musical. Alcune persone leggevano qualcosa, altri suonavano un strumento musicale. E eu dizia que queria falar sobre a data. Io dicevo che volevo parlare sulla data. E assim, aos 14 anos. E quando avevo 14 anni. Fiz minha primeira conferência pública. Ho fatto la mia prima conferenza pubblica. Era véspera de 14 de julho, da queda da Bastilha. Era alle porte della data commemorativa della caduta della Bastiglia, quindi era luglio. E o tema foi liberdade, igualdade e fraternidade. E il tema è stato libertà, uguaglianza e fraternità. Visando principalmente a confraternização entre as diversas religiões. E la tematica principale era la confraternizzazione fra le diverse religioni. E nessas palestras. E in queste conferenze, in questi incontri. Sempre gostei de fazer conexões entre a ciência e a espiritualidade. Mi è sempre piaciuto fare delle connessioni tra la scienza e la spiritualità. Que nunca me pareceram antagônicas. Perché a me non mi sono mai sembrate antagoniche. Somente os extremos, os fanatismos de um lado e de outro é que separaram essas coisas. Sono stati gli estremi, i fanatismi da un lato e dall'altro che hanno separato queste cose. É a tristeza dos donos da verdade. È la tristezza del padrone della verità. E assim continuei a fazer essas palestras, fui fazendo minha formação universitária. Facendo queste conferenze parallelamente ai miei studi università. E estou até agora, como neste momento, tratando destes assuntos de espiritualidade e ciência. Io tratto fino adesso, come qui con voi, questo argomento di spiritualità e scienza. E há uma coisa muito importante e muito atual. E c'è una cosa molto importante e attuale. Que deve reforçar a fé e a esperança de todos que participam desse grande grupo. E che dovrebbe rafforzare la fede e la speranza di tutti quelli che partecipano di questo gruppo. A espiritualidade faz bem à saúde. La spiritualità fa bene alla salute. Em todos os seus aspectos. In tutti i suoi aspetti. Penso que tenha respondido. Sì! Lui mi ha chiesto se ha risposto alla mia domanda. Sì, ha risposto alla mia domanda e penso che ha risposto anche l'osservazione di qualcuno di voi. Ma sì, estou lendo, eu não sei se você consegue ver na lateral da sua tela alguns comentários das pessoas que estão participando. Ah, deixa eu verificar aqui. Colocar os óculos. Em português. Sim. Alguns em italiano, outros em português. Muito bom. Muito obrigado a todos que estão nos ouvindo e comentando, porque essas vibrações de simpatia, de amizade, são energia.
Calma, allora è importante. Sì, sì. Sì, ha visto adesso la chat dove state scrivendo, ha detto che ringrazia molto la partecipazione di tutti, perché queste vibrazioni, queste partecipazioni sono energie. E nós sabemos que energia não se cria nem se destrói. E noi sappiamo che energia non si crea né si distrugge. Por isso, um bom pensamento Ed è per questo che un buon pensiero é uma forma de energia positiva è una forma di energia positiva que faz bem a todos che fa bene a tutti e principalmente a quem o emite. e specialmente a chi lo emana, a chi lo emette. Exatamente. Ótimo, muito obrigada. Para concluir, Moacir, eu vou mostrar para eles agora, daqui a pouquinho, um trailer muito veloz, né, do Data Limite. Essa questão dessa nova era que está nascendo agora. Você já deu várias recomendações e conselhos de como a gente pode fazer, não é? Do que está acontecendo. Você acha que, ou melhor, essa questão da ciência, da espiritualidade que você comentou, etc. Como nós podemos colaborar, cada um de nós, para essa nova era, para esse novo mundo e para a ciência e espiritualidade? Eu ho mandato a Moacir come ultima osservazione come noi possiamo collaborare, ognuno di noi, per la formazione di questa nuova era, di questo nuovo mondo che è gli albori praticamente. Hoje o universo é descrito. Oggi l'universo è descritto como uma gigantesca rede de informações. Come una gigantesca rete di informazioni. As partículas físicas só existem e le particelle fisiche esistono soltanto na medida em que trocam informações com outras. Man mano che scambiano informazioni le une con le altre. Sua própria existência, seu próprio conceito de realidade, il suo proprio concetto di realtà depende de serem observadas. Dipendono da essere osservate. Então, há um convite para que nós Quindi c'è un invito affinché noi existamos mais efetivamente. Possiamo esistere davvero, effettivamente. Na medida em que prestamos mais atenção ao nosso semelhante. Nel momento in cui facciamo più attenzione al nostro prossimo. Assim, nós nos caracterizamos como seres vivos e participantes da realidade cósmica. Così noi ci caratterizziamo come esseri viventi partecipando di questa realtà cosmica. E a grande saída, a grande solução La grande soluzione será o exercício da fraternidade. Sarà l'esercizio della fraternità. Faccio i miei applausi anche. Obrigado. Perché è proprio così, non c'è un'altra uscita, attraverso la fraternità, attraverso l'amore, eccetera. Ma se devo mostrar um vídeo, agora faltam 5 minutinhos. O vídeo são 2, a gente só volta depois, então, para dar um alô, tá bom? Certo. Falar tchau para os nossos amigos. Vamos ver se eu vou dar conta na regia aqui. Ragazzi, adesso faccio vedere l'ultimo video, poi ci salutiamo io e Moacir. Fateci sapere per cortesia se riuscite a vedere questo video, perché io qua nella regia non sono un granché per nulla e non vorrei che anche questa volta non sentiste. Eu fico até surpreso de pensar que as pessoas se espantariam com a confirmação da vida após a morte e da existência de seres de outros planetas. Once people start to understand that there are many, many civilizations, then become pretty obvious that they're all around us. Coisa mais incrível que poderia acontecer, né? A gente conhecer outra espécie de ser vivo de outro planeta. Então teremos, quem sabe, a possibilidade de entrar em contato com outras comunidades da nossa galáxia, porque nós vamos compreender que fazemos parte de uma família universal. O nosso mundo está como está porque nós ainda não entendemos que não somos seres individualizados no sentido de apartados um do outro. A sensação que dá é que todos nós estamos conectados com todas esses estágios.
a simples perspectiva de nós sabermos que alguma coisa nossa sobrevive ao corpo físico, deveria trazer um significado muito grande do ponto de vista filosófico e prático na vida, né? É muito fácil a gente querer mudar o mundo e querer mudar as pessoas quando a gente não tem a capacidade de fazer essa transformação dentro da gente. Para nós compreendermos isso, e como efeito dessa própria compreensão, a receita é caseira. Nós temos sempre que buscar ser melhores seres humanos. Ed eccoci qua ancora con Mofir per gli ultimi saluti. Sì, voilà. Sì. Evita. Mi auguro che vi sia piaciuto il nostro breve intervento, mio e di Moacir. Possiamo ritornare un'altra volta. Ringraziamo ancora Gaetano, tutta l'organizzazione, The Bridges of the Light, Pontes de Luz, Pontes de Luz. L'ho detto già in 3 idiomi, male, però l'ho detto lo stesso. E ci vedremo prossimamente. Domani sera noi faremo una continuazione non con Matteo ma con altre persone, perché parleremo di questo cambiamento. Adesso andiamo poi anche alla vita in altri pianeti, in altri mondi. Se ci sarà la possibilità magari faremo un salto a Bridges, diversamente ci vedremo in un'altra occasione. Ma sì, quer cumprimentar todos? Agradeço mais uma vez a sintonia de todos. Ringrazio ancora una volta la sintonia di tutti voi. E sabemos que tudo no universo está interconectado. E sappiamo che tutto nell'universo è interconnesso. E a comunicação exige... La comunicazione esige... um emissor. Un emittente. Um receptor ligado. Un ricevente collegato. E um canal de comunicação. E un canale di comunicazione. E o mais eficiente dos canais de comunicação e il più efficiente dei canali di comunicazione è a fraternidade. È la fraternità. Grazie a tutti. Grazie. Grazie, abbracci, puntualissimi alle ore 16 usciamo e lasciamo lo spazio al prossimo. Grazie, grazie, grazie.